Palla lunga per Vucinic, qui sarebbe da colpire, qui sarebbe da colpire, Mirko, Ciaccherini Adesso, gol, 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 la Juve in gol, gol sbagliato, gol subito, Ciaccherini t'ha punito, 1-1 sul ribaltamento di fronte Ecco cosa vuol dire mettere bene il pallone, Mirko se l'è fatta dare il servizio per arrivare fino ad Emanuele Ciaccherini Nato il 5 maggio, un predestinato per andare in gol quando conta Ecco che rivediamo, Mirko in surplus, appoggia dolce il pallone a Ciaccherini Che fa un gol, permettetemi di dirlo così vogliamo l'occasione per salutarlo A giro, alla Del Piero, sul palo lungo, con la rete che ti fa vedere quanto è felice di ricevere un gol Conti tanto bello e fondamentale per andare sull'1-1 Il fallo è di Sampirisi, direi abbastanza evidente Su Asamoah, calcio di rigore per noi E allora va a battere Vucinic Va a battere Vucinic sotto la subgenoana, alla sua destra i nostri tifosi A casa a tutti voi sul divano, concentrazione massima ragazzi E' un filo di Mirko, gol, gol, gol La Juve in gol Il bacio sul tatuaggio di Mirko Zorro, Vucinic che porta in vantaggio la Juve Al minuto numero 32 Non si fa sfuggire l'occasione Mirko va a siglare il gol numero 13 Della sua carriera bianconera E diventa sempre di più il nostro top player Anche oggi la gara in difficoltà L'ha cambiata lui Mirko, Torro Vucinic 2-1 per la Juve che ha ribaltato l'incontro Giaccherini Adesso è il momento del possesso palla ragionato ragazzi Adesso Pirlo Lo aggredisce Bertolacci Stai in piedi Pirlo Da Giaccherini Ce la metta con l'arbitro Pirlo Piellini Marchisio 38 sul cronometro Vucinic Ce la porta avanti con la sua Allarga il gioco in direzione di Licksteiner C'è anche a casa un buon accento dell'area di rigore Palla buona per Mirko Il cross Bello Zorro Gol, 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 gol La Juve in gol Asamoah E sono tre La Juve cala al Tris E mette la parola a fine Su questa partita Tre gol per tre punti